Ci sono cose che Silvio ti dirà, evviva! Ci sono cose che Silvio ti darà, evviva! Sei morto qua, morto nel paese, non ho amistrata Bergogna! In Italia, Piseglie all'ospedale In Italia, Machiavelli che ti spara In Italia, in GENAMETIS! In Italia, benvenuto in Italia Fatti una vacanza all'ospedale In Italia, meglio non far sparare In Italia, e non andare in macchina con la mala In Italia, vicino in giro con i coltelli In Italia, monte a farfari col cesso La bella vita in Italia Tranne te, tranne te, tranne te In Italia Ci sono cose che nessuno ti dirà Ci sono cose che nessuno ti darà Non mi ragiono le donne In Italia, lo spettacolo è finto di brutto In Italia, ci basta farti in strada In Italia, poi dentro Trosse ballati in casa In Italia, abbiamo anche la contestazione In Italia, le chiese con dei sentimenti In Italia, l'Italia è Italia In Italia, non mi passa il macchistomaco C'è una notizia dell'ultima ora appena giunta in redazione Il rapper Fabri Fibra è morto In macchistomaco I treni I treni I treni Grazie a tutti.